Sen? Via. Questi sono i rami che dovete cercare. Questo ramo, vedete, questo in verticale che si è spezzato ed è rimasto appeso sull'albero. Tutti questi rami a mezza altezza, rimasti sospesi, sono i migliori. Mi raccomando, non prendete rami dal terreno perché sono i più umidi, perché hanno assorbito tutta l'umidità del terreno. Li poggio sul mio zainetto in modo che non vadano in contatto con il terreno e non si bagnino. Nel momento in cui spezzetto la legna mi rendo conto se è abbastanza secca. Se non è secca la scarto. I rami più secchi li prendo, quelli più umidi li scarto. E ve ne accorgete dal classico rumore, dal chop, nel momento in cui la spezzate. Ecco. Questo è il chop che indica che la legna è secca, anche se umida, però non è bagnata, non è inzuppata d'acqua. Guardate nel dettaglio come è umido fuori questo legno, guardate la corteccia bagnata e guardate l'interno dopo che l'ho spezzato, come è più chiaro e secco, vedete? Un'ulteriore prova per controllare se il legno è umido è quello di metterselo sulle labbra, che sono una delle parti più sensibili del corpo, e controllare se c'è umidità nel legno. Questo è abbastanza secco. Sto cercando un pezzo il più dritto possibile e che abbia meno nodi possibile, e mi concentrerò su questo pezzo qua. Molto importante è anche il diametro. Io lo abbraccio con la mano, quindi questo sarà all'incirca un 8 cm di diametro, e un legno con questo diametro ci dovrebbe assicurare che all'interno diciamo è secco e non è umido, anche in virtù del fatto che era un albero che era in verticale, quindi l'acqua tendeva a scendere, non tendeva a rimanere sul legno e quindi ad inzupparlo. Vedete, l'interno è perfettamente asciutto. Vedete queste macchie qui, questa qui, queste qui. Lì è dove arriva l'acqua, dove è umido il legno, ma l'interno è perfettamente asciutto.
Ok, ora posso dire che il fuoco ha preso, anche se devo comunque alimentarlo costantemente aggiungendo ossigeno perché la legna è molto umida e quindi l'umidità della legna tende a, tra virgolette, rubare ossigeno alla combustione. Quindi io vado a soffiarci sopra, così, vedete, e la fiamma subito si riprende. E faccio questo fino a quando, diciamo, la legna è abbastanza secca da bruciare da sola. Dopo che avrà preso questa legna avrò una base già abbastanza consistente per poter asciugare gli altri legni. Ok ragazzi, questo era un semplice video su come accendere il fuoco in una giornata piovosa con un Victorinox e un acciarino. Avrei potuto utilizzare della resina o magari del fatwood, ma ho voluto fare veramente le cose in maniera semplice e basilare, e anche con un coltello chiudibile. E che coltello, perché sono un amante dei Victorinox, è possibile accendere il fuoco in giornate piovose come quella di oggi. Come avete potuto vedere, non è un'operazione diciamo immediata, c'è bisogno di un po' di lavorazione e di preparazione. Io sono stato all'incirca un'oretta fin quando ho trovato il legno giusto, l'ho lavorato, l'ho spezzettato. Vi saluto, spero abbiate imparato qualcosa e niente, ci vediamo al prossimo video. Ciao!